Come ti fa sentire questa storia? Gay Normale allora Gemma dello spirito ametista Gemma dell'acqua zaffiro Questa sembra una roba che dobbiamo sapere Tutte le sue memorie Ripeti Guarda di me, non mi vuol cosa Ok, girati Gemma dello spirito? Ametista Gemma della terra? Smeraldo Mi sto incazzando La prossima che indovini ti picchio Gemma dell'aria Diamante Le altre sono facilissime Da capo, girati Di là Ancora più in là Non lo so perché Gemma della terra Della terra? Della terra Non c'è C'è, stronzo Hai detto pure prima Fanculo Quindi hai citato Bastardo Gemma della terra Smeraldo No, mi fai incazzare adesso Come hai fatto? Perché hai detto che non esiste E poi lo sai Come ho fatto a citare? Scusa Ok, girati Giratilla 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 Gemma dello spirito? Amelista Fanculo Gemma del fuoco? Rubino Gemma dell'aria Diamante Hai vinto tu Faccia di merda Fronte Fronte Clo 9 anni Con la sua bambola Preferita Ruby Allora Usa gli occhiali Un riflesso Hai il telefono Ma il telefono è qua Stronsis No Faccia di merda Scela Voi